Professor Zecchi, nel suo intervento lei ha fatto riferimento allo spirito della Prima Repubblica, all'entusiasmo della Prima Repubblica, una frase che potrebbe magari scioccare qualcuno, ma in che senso, in che termini? La Prima Repubblica è la storia della nuova Italia, dopo la liberazione, partiti politici che si confrontavano, si scontravano. Io sono cresciuto in quel mondo in cui le idee si formavano attraverso il confronto politico. Poi appunto non è un destino cinico e baro, come mi piace sottolineare, che ha fatto Piazza Pulita di quel periodo. Certo, quel periodo aveva situazioni estremamente complesse, nodi sono venuti al pettine. D'altra parte però si ricordi anche che lì ci fu forse una ingenuità dei padri fondatori che dopo il fascismo pensavano in una situazione politica particolare di separare totalmente la magistratura dal governo politico e quindi questa totale autonomia del pubblico ministero che altrove, negli altri paesi, nelle altre democrazie invece è legato al Ministero, e questo per una serie di motivi che è inutile adesso rievocare ha portato a quella situazione di potere oggi a mio parere smisurato delle toghe rispetto alla politica, e il risultato l'abbiamo davanti agli occhi. Un potere fondamentalmente basato su un'ingegneria finanziaria che sta mortificando la politica, la quale ha la colpa di non aver gestito, ecco, la Seconda Repubblica con la dovuta attenzione i processi di cambiamento che avvenivano nelle realtà economiche e sociali del Paese. Ecco, questo ho detto molto in sintesi, proprio per non essere accusato di nostalgie del passato. Semmai la nostalgia è laddove si cresceva politicamente perché c'erano idee da confrontare. In questo momento di debolezza la politica ha gli anticorpi necessari per ripartire, per ricostituirsi? No, no. Se vuole farmi un'altra domanda, ma la mia opinione è proprio non ha attualmente gli anticorpi. E il motivo lo si vede da questa esplosione a doppie cifre del fenomeno Grillo, che è inutile nasconderselo, rappresenta una figura di surroga del potere politico e che quindi avrà un potere non indifferente. Nel governo dei tecnici, e questa è l'ultima domanda, c'è spazio per l'etica? Si può parlare di etica associata alla burocrazia? Lei ha parlato di burocrazia. Certo, l'etica rappresenta sempre un modello di comportamento e non ho nessun dubbio che le persone che oggi ci governano siano virtuose, siano particolarmente attente al bene pubblico. Però la politica è un'altra cosa. Un conto è questa burocrazia finanziaria che è stata chiamata per una vera e propria carenza della politica, anche qui inutile nasconderci, ma altra cosa è l'etica politica che cresce attraverso il dibattito delle idee, il confronto con la realtà del Paese. Se questa è davvero una parentesi, questa dei cosiddetti tecnici, bene, ma come lei prima mi ha chiesto se la politica, il personale diciamo, politico di oggi ha gli anticorpi per uscire da questa situazione, io direi di no, e quindi sono abbastanza scettico sul futuro del Paese.